Quella argentata mi sa che avevo stato altrove Ahia, sono morto Per sempre? Forse si No Vabbè, forse se Se cambiamo livello, ritorni, aspettiamo Come si? Come sei morto per sempre? Non lo so Eh, ma ti preva vite Eh, dobbiamo mettere vite infinite No, ma secondo me ci sta vite, dai Eh, però dobbiamo vedere se poi ti possiamo far rivivere in qualche modo Bisogna più che altro capire se Ogni volta bisogna rifare da capo Eh, appunto, non è possibile What? No, sono morto pure io Sono morto definitivamente pure io No, come? Sì Ci l'ha potuto fare Ma forse cambiando Boh, non lo so Grazie Rimane rosa come Ma come? Oh Sì, ma non è possibile Sì, ma non è possibile Non ce l'ha a capo Cioè, solamente tre vite Per finire tutto il gioco Non ci credo Non lo so Prova a cambiare A vedere se c'è un'uscita Un'uscita per scena Allora, io so Prova a leggere un attimo Come funzionare Spotta tutti i soldi Credo che ci sia un modo Sì, sarà un modo Forse torniamo tutti a checkpoint Ma? E premi il bottone rosa Che c'è in alto In alto a destra Aspetta che Aspetta che qua Devo uccidere un po' di coglioni qua Usa la bomba Che qua? Appunto Ma la bomba la uso Se c'è in alto a vicino A sti strati Prendi quel bottone a destra Rosa Qual è? Oh mio dio Quanti baccarazzi ci sono Yeah Che palle Oh Dai bomberman Non fai nulla Aspetta Traps like this Can sometimes Deactivate from Blood on that C'è Same frame color Un consiglio Un consiglio Inutile Come inutile Come fare? Rosa Dovessi Bellissima la bomba Guardare la mappa Ma che fai? Vedere se c'è Un passo dove scendere Ehi C'era quella di L'arancia Qual è quella roba? Che cosa fa? Energie Non esplode Energie In realtà non mi serve Io sono pieno di Energia Potresti dare l'anno Che siamo morti Dai che palle Ma come faccio A ridivervi? Non so Non si può Vedi cosa succede Premendo qui Red spike Vai dove c'era Prima la trappola Vedi che Serviva Il consiglio Ce ne saremmo Accorti da solo La soldi è molto più difficile Comunque devi usare Prendo il ranger Anch'io Cioè il paladino D'inculata Della madonna Cioè posso solo Fare corpo a corpo E mi ammazzano subito Però magari più avanti Premi il flop Ecco Aspetta Aspetta Ma che palla Tu muori Prendi il flop Prima e poi prova a morire Vediamo se succede qualcosa Perché devo provare a morire Scusa Muori tu? Ah no Sei già morto Ci ha preso a gusto Vai